Ci continua con Dark Matter. Dark Matter è un pezzo che è nato da un drumbeat creato da Matt Cameron il primo giorno di prove perché dovete sapere che quasi tutti diciamo gli inizi di queste canzoni sono state create, Jeff Heyman ha detto addirittura nel primo giorno di prove nello studio casalingo di Andrew Watt. Ora non è che sono arrivati a in un giorno ha scritto le 11 canzoni di Dark Matter, fatto finito, no però gli inizi, gli intro di queste canzoni sono quasi tutte nate nel primo giorno di prove. Dark Matter appunto è nato da un drumbeat creato da Matt Cameron e si sente perché comunque la batteria e puoi sentire mille batterie ma quando suona Matt senti che Matt non ci sono cazzi e Dark Matter è un altro di quei pezzi che ha un testo piuttosto cupo uno dei più cupi e anche questo può essere visto come un pezzo piuttosto politico nonostante possa far pensare a qualcos'altro ma in realtà penso che sia un testo piuttosto politico che fa che è un buon singolo perché è stato ovviamente questa è nata la prima title track pubblicata come singolo ed è stato veramente il primo singolo pubblicato da questo disco e secondo me è un pezzo comunque rock bello sostenuto che ci sta molto bene dopo il wreckage che comunque aveva un po abbassato non la tensione emotiva ma il suono potenti dei primi due pezzi e Dark Matter anche se non penso che sia uno dei pezzi migliori del lavoro penso che dal vivo spaccherà davvero molto come canzone grazie a tutti